Un tuono infinito che ha coperto improvvisamente i rumori di una città frenetica e poi a Padova si è scatenata la furia degli elementi. Grandinate e trombe d'aria hanno flagellato in poche ore la pianura veneta, lasciando dietro di sé le tracce di un passaggio violento quanto repentino. Alberi divelti, case e capannoni scoperchiati, cavi elettrici sradicati, interi quartieri al buio, decine di famiglie evacuate, tanti danni. Oltre 250 gli interventi dei vigili del fuoco tra le province di Padova, Verona e Rovigo. La Bassa Padovana e l'Alto Polesine particolarmente devastati dal vento. Est è stata una delle città più colpite. I tetti di diverse abitazioni sono volati via, una casa si è incendiata per un cortocircuito. Molte le strade invase dai rami e dagli alberi sradicati, la regionale 10 è rimasta bloccata per ore, il tempo necessario a sgomberare la carreggiata. Un tronco ha colpito un pullman di linea, per fortuna senza conseguenze per le persone a bordo. Vento fortissimo, quello che ha spazzato via molte coperture anche sui colli euganei, soprattutto ad Acqua Petrarca e Cinto Euganeo. In questo territorio, rasi al suolo molti vigneti. Le associazioni di agricoltori infatti lamentano una situazione gravissima con serra e capannoni scoperchiati e danni disastrosi per le coltivazioni. A Padova la pioggia ha fatto crollare un soffitto, quello dell'Istituto d'Arte Selvatico, studenti costretti a fare lezione altrove. La grandine e le intense piogge cadute in poco tempo hanno provocato infiltrazioni nei padiglioni della fiera di Padova, acqua fino a 20 cm di livello anche nel cenobio della Cappella degli Scrovegni, ma senza conseguenze per i preziosi affreschi di Giotto. Il vortice di aria minacciosa non ha risparmiato nemmeno Chioggia, dove è stata devastata l'isola dei Saloni con vetri infranti e infissi sradicati alla palazzina passeggeri. Anche qui il vento ha fatto crollare diversi alberi e cartelloni pubblicitari, mentre un camper parcheggiato nella zona portuale è stato letteralmente ribaltato. Blackout, rami per terra, allagamenti pure lungo la riviera del Brenta e nel Miranese.